Ma dove che vai amore? A bere una birra con gli amici. E così ti vesti tu per andare a prendere una birra con gli amici? E come mi dovrei vestire, scusa? Beh, ti faccio vedere io. Ecco amore, adesso sei pronto per andare a prendere sta birra. Minge, sembra un contadino. Sai cosa? La birra entra in lo stesso. Eh, giusto.